E buongiorno, sì, buonasera a tutti, buonasera. Ho sbagliato, sono abituato a dire buongiorno, questa live così improvvisata di domenica in serata, sono le ore 19:14 di questo 18 giugno, domenica 2023. Benvenuti a tutti, benvenuti a questa velocissima live durante la quale dobbiamo fare l'unboxing di questo scatolo come mio solito, però andiamo a vedere prima che cosa riguarderà. Ovviamente dalla descrizione della live avrete sicuramente capito che si tratta di un vinile allora che ho acquistato ovviamente sulla nota piattaforma Amazon. Baffo che ride, mi raccomando, il baffo deve sempre farsi una bella risata. Amazon Prime, ok. Prima di vedere quello che contiene questo pacco, questo paccone enorme, noi andiamo a vedere un po', diciamo, facciamo un po' di storia, un po' di introduzione a quello che contiene questo pacco. Allora, come voi sapete, a me piace collezionare vinili, mi piace la musica in tutti i suoi generi, in tutte le sue sfaccettature, ok? Detto questo, io volevo introdurre un genere che negli anni 80 e 90 andava tantissimo, ok? Un genere che è un misto di musica classica, pop e rock, ok? È un miscuglio di tutti questi generi. Diciamo, questo genere, così come è stato pensato, è della fine degli anni 70, ok? Il genere appunto è un genere un po' particolare che si presta molto ad essere ascoltato e proprio per questo genere ha venduto tanti dischi, ok? Sto parlando di rondò veneziano. Vi faccio vedere uno dei tanti dischi, dei tanti vinili che ho, dei diversi vinili che ho di rondò veneziano. Questo in particolare è Venezia 2000 di rondò veneziano, bellissimo album, uno dei più belli tra l'altro di rondò veneziano. Rondò veneziano tra l'altro hanno vinto 15 dischi d'oro e 11 dischi di platino in Europa, ok? Questo, diciamo, questo genere musicale suonato da rondò veneziano, diciamo, porta la firma di Reverberi, un affermato arrangiatore che diciamo ha firmato brani anche per Lucio Battisti, per Eros Ramazzotti, per Bruno Lauzi, De André, Gino Paoli, insomma per tantissimi cantautori italiani. È un genere che si lascia ascoltare benissimo, soprattutto in vinile. Io dico che mettere su un vinile di rondò veneziano è qualcosa di bellissimo. Andiamo a vedere qualche altro album. Allora, quello era Venezia 2000. Adesso un attimino che volevo andare a vedere. Venezia 2000 è del 1983. Poi andiamo a vedere, questo è Concerto, questo è dell'88, vi faccio vedere, eccolo qua, rondò veneziano, Concerto 1988. Come vedete porta sempre TV spot, perché facevano tantissima pubblicità in televisione, e di qua c'è il loghetto Baby Records, edito sempre su etichetta Baby Records. Anche Venezia 2000, come vedete, Baby Records e TV Spot, vedete? E anche qui al centro Baby Records, ok? Poi abbiamo anche un altro, io non li ho presi tutti perché gli altri sono complicati da prendere. Questo è Masquerade, ok? Masquerade è dell'89. Masquerade, questo è un album del 1980, ma guardate che bellissime sono le copertine dei vinili di rondò veneziano, molto belle, guardate, curate, bellissimi colori,
al di là della musica che è incisa su questi vinili, che è bellissima questo tipo di musica. Guardate, qui ovviamente questa è l'inner sleeve, quella che viene chiamata la busta interna. Guardate che bello. Qui c'erano gli altri album di Rondò Veneziato, bellissimo anche questo ce l'ho e anche questo ovviamente. Ovviamente non ce li ho tutti, ma siccome me ne mancano pochi, me ne mancano molto pochi, non è detto che non approfitti piano piano di varie offerte per completare la mia collezione dei dischi di Rondò Veneziano, anche perché quelli ufficiali non sono tantissimi, non sono per niente tanti. Vedete, questo è Masquerade. Allora andiamo avanti. Questo è Arabesque, questo è dell'87, 1987, vedete, sempre TV Spot e sempre Baby Records. Vedete, TV Spot è scritto qui, Baby Records è scritto qui sopra, e ovviamente c'è il numero d'archivio Baby Records. Ok, andiamo avanti. Allora io direi che adesso, senza indugiare oltre, quindi sarà una live molto veloce, così magari pure chi la deve vedere in differita la può vedere, anche perché tanto non durerà tantissimo. Andiamo col fedelissimo coltellino rosso, yeah! Andiamo ad aprire questo scatolone Amazon, e Amazon certe volte mi manda i vinili shorty, certe volte mi ci mette scatoloni. Ok, andiamo ad aprire. Ok, allora qui c'è qualcosa di mia moglie che non ci interessa. Ok, a noi ci interessa questo lo mettiamo qua. Allora, Amazon DE, FR, Coukei, IT, Amazon. Allora, risulta essere quello che c'è qui dentro. Allora, pallino, freccine, non c'è bisogno di spiegare niente. Se c'è il pallino e c'è le freccine, il pallino si tira e si rompe. Come al solito, ovviamente, apertura facilitata neanche per niente. Comunque, noi la sfruttiamo lo stesso, perché hanno messo la colla pure lì. E poi questo non è quello solito, che dentro c'è un nastro, vedete? Va bene. Comunque ci siamo riusciti lo stesso, abbiamo fatto un po' di carta in più, un po' di pezzettini di carta in più, non abbiamo prodotto carta dove non c'era. Allora, guardate un po' questo cos'è. Rondò Veneziano Greatest Hits, bellissimo. Guardate dietro. A me di questi dischi piacciono tantissimo anche le copertine. Queste sarebbero da mettere in cornice per quanto sono belle. Guardate, guardate che belle. Adesso ho il riflesso della lampada, ma queste sono bellissime. Ciao Luke, buonasera a tutti. Luke, forse stasera faccio una live da non perdere, non so se tu pure hai intenzione di fare una live, ma stasera verso le 9:30 forse, non l'ho pubblicizzata perché io la sera non so se riesco a fare le live, quindi approfitto del fatto che c'è Luke e vi invito ad iscriversi al suo canale Luke74 Channel, che fa delle live bellissime, pubblica dei video, partecipa a dei video uno più bello dell'altro, quindi vi invito a seguire Luca Cusani sul suo Luke74 Channel e seguitelo anche su Pianeta Commodore, su Facebook, cercate Luca Cusani un po' dappertutto, lo trovate per forza. Detto questo, volevo introdurre una live che ho intenzione di fare questa sera, che riguarda sempre gli anni 80, ok? Non vi dico altro perché deve essere quasi una sorpresa, e quindi se ci riuscirò a farla verso le 9:30, 10 meno un quarto, allora vedremo insieme. Sarà una prima parte
di una live che si svolgerà in due parti, in due live distinte. Quindi io, a chi si è collegato, a chi vedrà anche questa live in differita stesso oggi prima delle 9:30, dico che forse oggi domenica 18 giugno 2023 verso le 9:30 forse farò una live molto interessante che riguarda gli anni 80. Allora, detto questo, ecco, questo è Greatest Hits di Rondò Veneziano. Andiamo, voglio vedere un attimino. Questo dovrebbe essere del 2022, il Greatest Hits del 2022. Musica fantasia, sì, è questo qua. Il Greatest Hits, questo è uscito il 6 settembre 2022, ok? Qua c'è musica fantasia, la Serenissima in live, c'è Carousel, c'è Perle d'Oriente, Luna di Miele e Serenata Veneziana. Al lato B c'è Casanova, Mosaico, Venezia Santa Lucia, San Marco, Rondò Veneziano e La Piazza live. Ok? Io questi li ho letti sul computer di brani perché sono scritti in un corsivo nero, poi troppo sottile questo fonte perché io lo possa leggere comodamente, però diciamo che il disegno che c'è su questo vinile parla da solo, già andarlo a rovinare con delle scritte troppo invadenti, già questa copertina per me è qualcosa di spettacolare. Certo, ci manca la scritta TV Spot, ci manca la scritta Baby Records perché questa è uscita su Zix Record. Tra l'altro andiamo a vedere, voglio vedere un attimino, aspettate un attimo che così vi dico un po' tutto quanto. Allora, Zix Music, come vi ho detto, ZYX Music, voglio vedere però un attimo solo, che voglio vedere, allora... Eccolo. Allora, tra l'altro da quello che mi dice è uscito in Germania, quindi è una produzione tedesca. Qui ovviamente non me lo dice, ma a quanto pare è una produzione tedesca del 2022. Non mi dà molte informazioni riguardo questo disco in più. Io l'ho comprato ovviamente con un'offertona di Amazon, cioè Amazon ogni tanto fa le offerte lampo, io questo l'ho pagato poco più di 10 euro, quindi anche perché non essendo diciamo una cosa ufficiale e non essendo una cosa dell'epoca, cioè io se voglio completare la collezione, attenzione, la collezione riguarda tutti gli album usciti su etichetta Baby Records, TV Spot, tutto l'ambaradam, perché altrimenti si tratta di ristampe, di compilation ovviamente. Quindi diciamo che per quanto riguarda la Baby Records tutto si ferma nel 92 con Rondò 2000, The Best of Rondò Veneziano. Quello è diciamo è l'ultimo album. Tra l'altro Rondò Veneziano, titolo Rondò Veneziano del 1980, mi sembra che io ce l'ho, c'ho anche Scaramucce, bellissimo. Poi c'ho Venezia 2000, come abbiamo visto, qui ce l'ho qui, sto vedendo. Allora, vediamo, vi leggo un po' presi da Wikipedia, quindi io sto leggendo le informazioni che ci danno, ci mette a disposizione l'enciclopedia mondiale Wikipedia. Il periodo Baby Records, che è quello che interessa a me, comprende dal 1980 hanno pubblicato Rondò Veneziano, nell'81 La Serenissima, nell'82 Scaramucce, nell'83 Venezia 2000, nell'84, e questo anche ce l'ho, è bellissimo, Odissea Veneziana, poi nell'85 Them from Not Quite Jerusalem, poi nell'85 sempre Casanova, nell'86 Rapsodia Veneziana, questo pure è bellissimo, un album stupendo, poi nell'87 Arabesque, nell'88 Concerto, nell'89 Masquerade, nel 90 Barocco,
sempre nel 90 The Genius of Vivaldi, Mozart and Beethoven, nel 91 Prestige e nel 92 l'ultimo album edito da Baby Records che si chiama Rondò 2000 The Best of Rondò Veneziano. Poi partì sempre durante l'anno 92 il periodo DDD, ok? E quindi Rondò Veneziano di Reverberi, poi L'Antivirtuoso, Il Mago di Venezia e Sinfonia di Natale, questo fino al 1995, e poi ce ne sono state altre dal 97 in poi, Marco Polo, Reverberi conduce il Rondò Veneziano in concerto, Zodiaco, Attimi di magia, insomma ce ne stanno altri che poi secondo me di questi neanche si trovano i vinili, perché molti di questi sono usciti solo ed esclusivamente su CD, ok? Allora, detto questo, io penso di non avere altro, perché l'unboxing riguardava appunto questo singolo vinile che riguarda una musica che io ascolto sempre, ascolto spesso, che è il Rondò Veneziano, una musica molto particolare, molto diciamo è quasi unica nel suo genere. Vedete qua che c'è scritto Music Cleo. Questa è l'etichetta del negozio dei dischi che l'ha venduta e che l'ha messa in vendita su Amazon. Vedete, Cleo Music. Forte. Cleo Music, e questo è, diciamo, il greatest hits di Rondò Veneziano. Vedete che però rimane sempre quello, il logo, ovvero questa scritta tra due doppie righe, vedete, bellissimo questo logo, il logo diciamo inconfondibile di Rondò Veneziano. Le copertine sono qualcosa di spettacolare, quindi anzi adesso mi voglio dedicare proprio a vedere, perché non me li ricordo tutti a memoria quelli che ho, ce n'ho diversi. Li voglio mettere tutti quanti insieme in modo da vedere quelli che mi mancano, se riesco in qualche modo, pagandoli ovviamente il giusto, a completare la collezione, quantomeno quella del periodo Baby Records. La Baby Records ovviamente vado a vedere, se non dico un'eresia, però mi voglio accertare di quello che dico. Allora andiamo a fare qua. Allora, Baby Records fino al 94, Federico Freddi Nagel, Piazza della Repubblica, firmò un contratto con la IEP nel 75 a Santo California. Stephen Schlatz, bellissimo, pure Stephen Schlatz ha pubblicato su Baby Records. Vabbè, poi io mi ricordo anche che dentro a Baby Records ha pubblicato anche Peppino Di Capri, Pupo, Gazzibo, I Ricchi e Poveri, Albano e Romina. Allora voglio vedere se c'è. Ci stanno un bel po' di titoli con tutti i numeri di catalogo, e vedi Stephen Schlatz, guarda, Pupo, tantissimi, Rondò Veneziano ovviamente, come abbiamo detto, Albano e Romina, Ricchi e Poveri, artisti vari, singoli, mamma mia quanti ne sono. Dan Harrow pure ha pubblicato, Mal, Gigi Sabbani, a me mi torna in mente una canzone, l'ha pubblicato su Baby Records. Guardate, mamma mia quante sono le pubblicazioni uscite su etichetta Baby Records, veramente un'etichetta degna di nota la Baby Records. Ok, detto questo, nominata la Baby Records, che ha fatto la storia anche della musica, avendo pubblicato tanti brani anche di successo, io vi invito a visitare i miei siti
che come sempre li conoscete, sono www.classe74.it, che è il principale, da cui poi potete anche collegarvi al sito www.starwarsstore.it, che riguarda la galassia lontana lontana, guerre stellari, tutte le notizie sui personaggi, diciamo tutte le action figure, i fumetti, i libri, tutto il merchandising che gira intorno alla galassia lontana lontana, la trovate su www.starwarsstore.it. Legolando.it è un sito, siccome a me piacciono i Lego, dedicato ai Lego, legolando.it, e poi c'è renijstore.it, che è dedicato alla musica, legato ovviamente a www.ilmondodelvinile.it, dedicato prettamente ai vinili, che sono una mia passione indescrivibile. Oltre 6500 fanno parte della mia collezione. Ok? Allora, un attimino che organizzo la sigla di chiusura. Allora, in chiusura vi ricordo che forse, però non è sicuro, però forse io oggi riuscirò a fare questa sera una live a cui siete tutti invitati, perché riguarderà gli anni 80 e ci sarà qualcosa di bello da vedere insieme. Ok? Sarà la prima di due live, quindi uno di due, la prima di due live che riguarderanno questo argomento. Ok? Detto questo, ci vediamo forse tra le 9:30 e le 10, se ce la faccio. Per ora è tutto. Iscrivetevi al mio canale, andate a vedere in descrizione, ci sono tutti i miei link, andate in descrizione, attivate la campanella, perché così potrete sapere quando io all'improvviso vado in live e pubblico un nuovo video che riguarderà i vinili, che può riguardare le cassette, i CD. Ho fatto vedere durante diciamo lo sfogliamo insieme dell'ultimo numero di Anime Cult, ho fatto vedere anche questo doppio CD, Castellina Pasi, che noi conosciamo Castellina Pasi per la sigla di Lupin, ma questo è un doppio CD bellissimo, tutta musica liscio, tutta musica bellissima da ascoltare, è stupenda. Questo l'altro è un doppio CD originale dell'epoca, mi pare che è degli primi anni, mi pare d'86, addirittura 89, non lo riesco a leggere perché è scritto piccolissimo. Comunque è un bellissimo doppio CD questo, Castellina Pasi. Ok? Detto questo, io vi saluto, vi do appuntamento alla prossima live. Grazie di essere stati con me per questa live molto molto veloce, durata 25 minuti, quindi è stata molto molto rapida. Non vi ho fatto vedere tutti i dischi che ho di Rondò Veneziano perché, ripeto, alcuni sono complicati da andare a prendere. Ok? Conto quanto prima di finire un archivio enorme di questi vinili, in modo che così potremo cominciare a fare delle live per argomento, per autore, che ne so. Oggi parliamo di Rondò Veneziano, tiro fuori tutti i vinili, CD, cassette, quello che ho di Rondò Veneziano e parliamo correttamente. Domani parliamo di Eros Ramazzotti e tiro fuori tutto ciò che ho di Eros Ramazzotti. E dopodomani 883, poi Lucio Dalla, Vasco Rossi, Queen, U2, chi più ne ha più ne metta, perché io Michael Jackson, Madonna, e io lì tiro fuori cassette, compilation varie, e io comincio a tirare fuori cassette, masterpiece, comincio a tirare fuori, che ne so, pole position, se vogliamo fare compilation, ce l'ho pure su vinile queste, quindi su CD no, su CD c'ho poche compilation, però metti Gigi D'Agostino, allora poi posso cominciare a tirare fuori Gigi D'Agostino, che ne so, poi esce fuori, che ne so, Robert Miles, e allora esce fuori Robert Miles. Vabbè, lasciamo stare, basta. Sentite, vi saluto, grazie di essere stati con me, alla prossima, forse stasera verso le 9:30. Grazie a tutti, ciao.